Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Grazie Martina, maronna che macchina 50 volte signori Ma io lo faccio davvero Ma io lo faccio davvero Vai voglio sentire il suono Un attimo di silenzio E sentiamo che il suono qual è Ma che spaccimo sangue è Gesù Cristo Managgia Managgia Edo, sì, ma che stai nè io? Ma io lo faccio Ahha Gli messo Ma io lo faccio La cosa, non ho così Ma che cosa, non ho così Aspettate che mi tolava la minchia, guardate, ho messo un po' di sapore, non la mutano. Duccio, curva, duccio, curva, duccio, curva, duccio, curva, duccio, curva, duccio, curva. Non ti capisci, devi dire solo il comando, devi dire Alexa, i punti interrogati e poi non so cosa rispondere. Affanculo. Alexa, no, stop! Alexa, stop! Alexa, stop! Alexa, stop! Oh, porco Dio! Porco Dio! Sto facendo più informazioni! Che se c'è? Alexa, no, stop! Ma che è sta tecnologica, stai bello? Ehi, tosta! Ma che è sta tecnologica, stai bello? Stai bello, lo so! Di Gianmarco è sonno. Questo è mio papà blu che mi ha messo questo. Io sono re di tutta la sua comunità. E lui chi è? Aspetta, Gianmarco! Ma si sta baciando che due? Se lui è il re della sua... Ah, che si sta baciando? No, lui è il Supremo, io sono re! Lui è il Supremo, tu sei il re! Aspetta, Gilbert, non ho capito chi è il Supremo! Blu, blu! Aiuto, aiuto, aiuto! Aiuto! Soldato nemico in arrivo! 52! La scorreggia! Ti vedi vicina di... Cazzo, oggi stavo per uscire uno stronzillo! Cazzo! Ah, Pippo, aiuto! Cos'è successo? Va che schifo! Che bello! Scusate! Cazzo! Sto a fuori Sto a fuori Gostomati Sto a fuori No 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 Na No ma io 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 devo bannare pure a Tenered perché ma tutto vediamo se tiene già il ban vediamo se tiene già il ban Tenered non tiene il ban allora o a finisce che lo dà pirulano o mi è scassato cazzo o do biglietto ma perché non sento è chiuso sta puttano e ho Alexa ci senti forte che è chiaro allora è da puttane mamma dopo che allora è da puttane mamma dopo che è da attivo ne mi dispiace non lo so o mi trovo non lo so raga ti senti mamma ti senti mamma ti senti mamma ti senti mamma lo so allora è io ora è Grazie.